Tutto passa nel mondo, tutto si trasforma, si indebolisce e svanisce ai nostri occhi. Ogni giorno è diverso dall'altro. Giorni luminosi, sereni, caldi, ma anche giorni tristi, burrascosi e vuoti. Ci aspetta l'inverno della vecchiaia, della solitudine. Ci aspetta la naturale conclusione di questa breve o lunga vita. Ma spesso si vive come se non dovessimo mai lasciare questo mondo, come se fossimo i padroni assoluti di quando ci circonda e ci affagniamo in mille e mille cose inutili. La vita futura, ciò che veramente sarà di ognuno di noi, non ci interessa oppure ci fa paura e non ci pensiamo. La morte, dunque, è un sonno a cui seguirà il risveglio alla venuta gloriosa di Cristo. Non deve essere motivo di tristezza, come per coloro che non hanno speranza. Per noi cristiani la speranza è fondata in Cristo. Noi sappiamo bene che Gesù è risorto realmente da morte e che anche noi, come Lui, risorgeremo. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. Grazie. Grazie. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. Grazie. Grazie. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.